Viviamo in un incantesimo tra palazzi di tufo, in una grande pianura. Sulle rive del nulla mostriamo le caverne di noi stessi, qualche palmizio, un salto lordo di sangue nei tramonti, un libro lento. Pianura di rame, un sole nero. Un monaco rissoso vola tra gli alberi. Qui non vorrei vivere, dove vivere mi tocca. Mio paese, così sgradito da doverti amare. Lento, piano, dove la luce pare di carne cruda. E il nespolo va e viene fra noi e l'inverno. Pigro, come una mezzaluna nel sole di maggio. La tazza di caffè, le parole perdute. Vivo ormai nelle cose che i miei occhi guardano. Divento ulivo e ruota di un lento carro. Siepi di fichi d'India, terra amara, dove cresce il tabacco. Ma tu, mortale e torbida, così mia, così sola, dici che non è vero, che non è tutto. Triste invidia di vivere in tutta questa pianura. Non c'è un ramo su cui tu voglia posarti. Son maturato tardi. È la smania di vivere troppo presto che m'ha tradito. Non dar tempo al tempo. Vedere la bellezza soffrendo di non poterla usare. Ho imparato tardi ad accordare al mormorio del ruscello i moti del cuore. Ad ammettere la natura fra i miei pensieri. Come un ospite da lasciare a suo agio. I pomodori secchi, attaccati a uno spago, e le donne dai cuori di cicoria. I pomodori secchi e i datteri gialli, e le donne che colgono le olive fra gli olivastri, con la bocca viola. Tutto è univoco e perso, a furia di esistere. Dove hai nascosto, c'era un'altra ipotesi? Quale parte è la nostra? Non saremo null'altro che rozzi testimoni di questo esistere? L'edela mi dice, non sarai mai edela, e il vento non sarà il vento, e il mare non sarà il mare. La lodola è la luna, sole nel cielo. Lei sorta appena, e il passero, spaurito dal pino nero. E i silenziosi spari, dei finti cacciatori, in mezzo al grano nascente. Nessuno l'attendeva, nessuno attende. Volava di traverso con tutto il cielo in gola. Sotto di lei crollavano i papaveri. Un'ombra cancellava coi grossi pollici il dolce vino e il viola del tramonto. Cade a pezzi, a quest'ora sulle terre del sud, un tramonto da bestia macellata. L'aria è piena di sangue e gli ulivi e le foglie del tabacco e ancora non si accende un lume.